Gritta, volo pieno, volo pieno! Non c'è Martino? C'è Martino, sì. Ah, già finito prima. È iniziato Simone, spiega. Con la caviglia, vediamo. Dai, su! Non passa gli altri, dai, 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 dai! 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 Bravo Carlo! Bravo Carlo! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Parola laterale. De l'ha deviate, mi sembra. Io ho sentito toccare. Voi ho sentito toccare ad esempio Psalm 37, Chiop司, hai avuto successo? Voi, avuta, vieni! Davide! 2 more. Voi guarda! Basta che non c'è il testo del piccione. Cercatemi! Guarda il timore! Guarda il timore! Guarda Simo di là! Giocano nel mister sempre! Dai ragazzi! Dai! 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 Ma si ma ogni volta cazzo! Punto la porta e parte dal centro alcune volte! Dai Giulio! Grazie! Bravi così! Dai supporti! Vai! Dai! Ancini! Fai! Basta! Inizio! Capit permettevervi più cerque. Va beh! Rain motorista! guarda spiega, guarda spiega no niente ma porca puttana passate questa palla puttana troia ecco bella bella me le le bella Non vedo più niente, è passato tanto il sole. Dovresti metterti in piedi. Non vedo più niente, è passato tanto il sole. Non vedo più niente, è passato tanto il sole. Non vedo più niente, è passato tanto il sole. Non vedo più niente, è passato tanto il sole. Non vedo più niente, è passato tanto il sole. Non vedo più niente, è passato tanto il sole. Non vedo più niente, è passato tanto il sole. Non vedo più niente, è passato tanto il sole. Non vedo più niente, è passato tanto il sole. Non vedo più niente, è passato tanto il sole. Non vedo più niente, è passato tanto il sole. Non vedo più niente, è passato tanto il sole. Allo è passato tanto il sole. arriva tipo te, araccia la patria, noia il colore, la maglia che portava con l'ossessione, dai Annie, forza, vai Annie! e ti puoi riprendere sull'alcambio... dai, dai, dai! dai, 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 dai! bravo, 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 bravo andiamo a parte, andiamo, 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 andiamo! la più brutta partita che ho visto, veramente penso che... neanche con la reggiticina abbiamo fatto così male mi sono facendo un bollione mamma mia, che se mi sta fatto... andiamo a parte... si, ma no, ma non sono tutti quanti, proprio porca miseria da casa si, si ci fa male la trasferta, di tutto ragazzi farà la pasta bravo, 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 bravo ce la rischia la sfida su tutto il po' bravo, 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 bravo il punto è che a noi un pareggio non serve a niente quindi perdere o pareggiare sì sì, sarà anche un punto in più sì però la cazzima la dovreste avere mamma mia, devo andare a segnare non c'è cazzima c'è approssimazione bravo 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 dai dai va bene, va bene sping e passa della vista era già fuori bravo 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 oh mamma mia io Ehi, l'ha rimessa, dai. Noi ce la fissiamo. Tanti di sci. Bravo, Pico. Benzè! Vai Ale! Vai Ale! Pazzato! Ehi, tira! Tira! Dai ragazzi, stai! Dai Burtiano! Dai Burtiano! Dai ragazzi, forza! Eccolo, eccolo! Dai, dai! E' un cartellino! Amico! Amico! Amico, signore! Amico, signore! Dai, ora, ora, ora! Dai! Ora, vai! Amico! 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 Vai ragazzi! Amico, Turno! Amico! Então,ora? Amico! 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 Vai Giulio, ma stai lì dietro. Fai i segni, dai, fai i segni. No, al massimo tira alto, guarda. Spero che non prenda la barriera. Ma ci tira, ci tira. Sì che ci tira. Ma secondo me può far gol, dai. Un mancino da quella parte... No, ha scelto, è venuto a fare la passione sotto la barriera. Allora, basta. Tutti, tutti. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Dai, bravo, bravo. Dai, bravo, bravo. Dai, bravo. Dai, bravo. Dai, bravo. Dai, bravo, bravo. Dai, bravo. Andiamo. Guardate, anche a fine. Non giochano a sinistra. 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 e noi vogliamo a sinistra. E noi vediamo la cosa. Non lo so. Perché se la palla rimbalza rischia il contropiede anche. Magari se sono chiusi non se la sento. Boh, questo è quello pensiero mio. Mi sembra strano che... Un pilastro. Scusi. E poi rischi il contropiede. Aiuto! Vai, Vigilò! Buongiorno! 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 Una definitely. Buongiorno! Pensado? Quindi ci banca? Buongiorno! Grazie. Sali, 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 sali. Ma ce l'hai a fianco, perché in profondità? Cosa la perdiamo? Bravo! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Grazie a tutti. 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 Vai, vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Grazie a tutti. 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 Sì, esperanza. Vieni, vieni, vieni! Vai, alza, alza, spiazza! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! ... Wien! Vieni, vieni, vieni! Sì! Lascia s***a! Vieni, vieni, vieni! Dai ragazzi, dai! Voi piano, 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 voi piano! Bravo Agni! Bravo Spiga! Ho Twist! Dai ragazzi, dai fois la擦 Geoff! Mini! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.